andiamo a fare quest'ultimo comizio, lo capisco che ha bestemmiato, io pure. Devo dire che, non so se l'ho già detto sta cosa, ma fino a qualche tempo fa, anzi posso dire che fino a 6, 8, 10 mesi fa, prima delle elezioni regionali, se mi avessero detto che avrei fatto un comizio in piazza Matteotti o in piazza San Giovanni, avrei detto state tranquilli che non lo farò mai, perché tremavo solo al pensiero di fare il comizio. Ho sempre adorato da piccolo guardare, sentire i comizi in piazza San Giovanni. Qui c'è uno di quelli che allora parlavano nelle piazze, lo sto vedendo di fronte a me, avevo avuto sempre il terrore. Ora invece devo dire che comincia a piacermi di fare comizi, perché ogni volta un comizio è un esame, e a me gli esami piacciono. Da sempre nella vita all'università mi è sempre piaciuto fare gli esami, mi davano l'adrenalina, e durante ora, mentre ancora faccio questa professione, mi piace studiare, aggiornarmi per andare a fare l'esame. E questa sera faremo un altro esame del comizio, ed è un esame perché ogni volta, almeno io me lo organizzo in questo modo, non so cosa dire, che mi piace improvvisare. Non ho idea, stasera io in questo momento non so cosa dirò, come andremo a finire, come finirà questo comizio, se sarò arrabbiato, tranquillo, se vi farò ridere o piangere, non lo so, perché non so cosa dire in questo momento. E sicuramente so solo che sarà un comizio diverso da quelli che ho fatto, dal primo comizio come abbiamo iniziato. Perché in questi 2 mesi, 50 giorni, non so quanto tempo è passato, Salvatore Poidomani è cambiato, perché facendo 2 mesi di politica si cambia, si diventa diverso, comincia a parlare delle questioni, conosci i problemi della città, conosci l'essere umano, perché l'essere umano, oltre nei momenti di grande difficoltà, si conosce nelle campagne elettorali. Vi sembrerà strano, ma è vero, si conosce durante le campagne elettorali. E allora dico che di che cosa parliamo stasera? Non lo so, sapevo solo la frase iniziale, ve l'ho già detta, Arabi Giuotti, l'unica cosa che so è questo, ed è una frase studiata, Arabi Giuotti, perché è una frase modicana, bellissima, e quando tu ancora che saluti Arabi, pensate quanti significati ha questa parola modicana, è un modo per salutare, un modo per non parlare, per stare in silenzio. Arà, come stai? Ma soprattutto mi piace perché è un modo di spronare, di spingere. Arà, datti da fare! Picciotti, mi piace questa parola picciotti, che non è una questione di età, non è una questione fisica. Picciotti è perché ha voglia di cambiare, ha voglia di pensare, ha voglia di fantasticare. Mi piace la mattina a volte al corso, vedo 6-7 anziani scendono giù e ci dicono Arà Picciotti che facevi stamattina? Ma noi ci rivolgiamo a questi, agli ottantenni, ai modicani che hanno voglia di sognare, di fantasticare, che pensano, anche un ottantenne può pensare al 2038. Vi sembrerà strano, ma un ottantenne ci pensa, sono molti modicani, molti giovani che non riescono a pensarci, dobbiamo sforzarci di pensare. Il 2038 ci sembra una cosa assurda, pazzesca. L'idea mi è venuta quando 2 o 3 anni fa, quindi eravamo nel 2015 o nel 2016, mi trovavo a Milano con un amico, con un modicano, ancora c'è questa segnaletica a Milano, e a Milano nel 2015 c'era la segnaletica per tutta la città, lavori in corso che si concluderanno nel 2026. Tu dici come si concluderanno? Il modicano, mi sembrava come quella battuta di Seresa Mannino, l'avete mai sentita? Quando è andata a Milano lui fa quella che è bellissima, dice a Milano alle fermate del tram trova scritto il bus arriverà fra 1 minuto, a noi siciliani ci dite questo, che arriverà fra 1 minuto, ma noi non lo percepiamo il minuto, noi percepiamo l'ora di ritardo, e così è stato per il 2000. Il modicano dice ma che senso ha scrivere che i lavori si concluderanno nel 2026, che senso ha? E vi ho detto, qui si fa politica, perché ci sarà in questo momento un amministratore o un sindaco, non so chi sia, che lavora per il 2026,
che lavora per la città di Milano, che lavora per le future generazioni, non si preoccupa se nel 2026 lui sarà a casa, pensionato. E questo è il nostro discorso, questo che abbiamo voluto trasmettere ai modicani quando abbiamo iniziato il nostro progetto. Come l'abbiamo iniziato questo progetto? Un'idea, un modicano, Salvatore Pogliomani, che di 56 anni a un certo punto gli dicono fai qualcosa per questa città. Allora lui si guarda intorno, dice sì, è giunto il momento, è l'ora, devo dare qualcosa per la città, per il bene comune, e comincia a guardarsi intorno in questa cittadina bella, bellissima, accogliente. E in effetti in quel momento, per questo dico che 2 mesi fa, 3 mesi fa era tutto diverso. Sì, guardavo questa città, che cosa ci vuoi dire? Modica, la cittadina, tutto sommato pulita, tutto sommato tranquilla, un centro storico che chiudiamo una volta alla settimana. E poi se cominci a pensarci dici ma questa città che cosa ha oltre il presente? Non c'è nulla, notavi che non c'era un progetto, non c'era una visione della città futura. Allora cominci a girare per i quartieri, ritorni a Modicalta dopo 20-30 anni e te ne accorgi che i quartieri sono completamente dimenticati, tutti i quartieri della città, il Dente, Modicalta, San Paolo. E allora prima questione, che cosa ti poni? Ma qui occorre rivoluzionare tutto, occorre ripopolare, rivitalizzare i quartieri. E come si fa? Ma qui ci vogliono anni. Stamattina sono stato, ieri mattina e stamattina, al quartiere di San Paolo, che è una cosa meravigliosa, un borgo rupestre fantastico, abbandonato. Dico, ma qui si deve ripartire da tutto, bisogna rivitalizzarlo. Ma è chiaro che questo non si può fare in un anno, perché bisogna prima pensare, e per pensare ci vuole tempo, ci vogliono anni. Bisogna ripensare cosa vuoi fare della città, cosa vuoi fare di questi quartieri, i progetti, bisogna fare i censimenti di tutti gli immobili che stanno cadendo, i censimenti, bisogna mettere in sicurezza questa parte della città e poi passi a ricostruire, a rifondare, a buttare a terra con la dinamite, con la gomma, quello che c'è da buttare, rendere questo centro vivibile, rivitalizzarlo, riportare i giovani, le nuove coppie nel cuore della città. Per fare questo tu pensi non bastano i 5 anni, ci vogliono anni, ecco perché il 2038, ma devi cominciare a pensarci, devi cominciare a pensare che una città, tu ti immagini, ma come vorrei una città, uno che ha girato, che è stato in Toscana, ci siamo stati tutti in Umbria, in Toscana, in giro, ormai viaggiamo tutti. Poi una città, ma che cosa posso avere di una città? Gli spazi verdi, ma dove sono? Giriamo, giri per la città e non esistono spazi verdi in una città come Modica. L'abbiamo detto, ormai è un mare di volte, San Giuseppe Utimbuni. Allora tu dici, lotterò, presenterò progetti per aprire San Giuseppe Utimbuni, il Foro Boario, il giardino di Via Silla chiuso da 2 anni, il parco di Monserrato non se ne parla più. Allora tu dici, farò questo della città perché la città vuole questo, ma per fare questo ci vuole tempo, ci vogliono anni. Voglio riportare i modicani, quando parli con i giovani, i 20enni, 25enni, sai che non torneranno più in questa città. Allora tu ti danni, ma che cosa posso fare per riportare questi giovani in Sicilia, a Modica? Ma devo dare grandi opportunità di lavoro, devono trovare conveniente tornare a Modica, non solo perché è bello, perché si mangia i scacci, deve poter tornare a Modica perché dice, ma a Modica posso fare imprenditoria, posso trovarmi bene, posso arricchirmi. E allora devi trovare le condizioni di lavoro, quali sono? Il turismo, ma è questo il turismo di Modica, è questo, la passeggiata morti e fuggi, non c'è una visione politica, un trenino che arriva a Modicalta, e questo è il turismo. E poi quando il trenino arriva a Modicalta che cosa facciamo? Manco un caffè si può prendere a Modicalta, e quindi occorre ripensare cosa c'è di bello, pensiamo cosa c'è di bello a Modicalta. Ci sono un mare di cose, la chiesa di Santa Maria del Gesù, ci sono palazzi comunali che già sono in dotazione del comune, Palazzo Denaro Papa con un orto fantastico dimenticato, ad eccezione hanno dimenticato il palazzo ad eccezione di una giara. La signora Avola, quando ho fatto il comizio a San Giovanni, la moglie dell'onorevole Avola, mi diceva c'è una giara che la ricordo da piccola, da 80 anni c'era la giara con un rampicante di Gelsomino, 8 mesi fa è scomparso. Ecco, si sono ricordati, qualcuno si è ricordato che a Palazzo Denaro Papa c'è la giara e non c'è più.
c'è il Palazzo San Martino, c'è l'Albergo dei Poveri, finanziamenti già stanziati. Allora tu che pensi alla città dice voglio riportare allo splendore a Calate San Giovanni, perché i turisti devono venire qui a fermarsi, a dormire, a girare. Ecco le idee, tu pensi questo, i giovani, i parchi pubblici di opportunità, Marina di Modica, il turismo, il Macanuco completamente trascurate, abbandonate. Non se ne parla, non c'è una politica, una strategia, non siamo riusciti a fare in tanti anni un parcheggio a Marina di Modica. Quest'anno aprirà un albergo e l'anno prossimo ne aprirà un altro, aprirà uno chalet, pare che ci sia un'autorizzazione per uno chalet di 1500 metri quadrati. Ma dove andranno i giovani che potranno andare in questi chalet? Dove dovranno parcheggiare? Continuiamo a parcheggiare sui marciapiedi. Questa è la politica, idee, pensare, ci vuole tempo, non può essere l'asfalto, la rotatoria, ci sono le priorità e queste sono la strategia. Il comune, altro tu dici cosa vuoi fare? In questo comune non c'è trasparenza, ma al di là della trasparenza, tu pensi dobbiamo modernizzare, informatizzare, digitalizzare tutti i servizi del comune. Non ci vuole nulla, basta pensarci, ci sono i fondi, i contributi, fare i fascicoli telematici del cittadino. È impensabile che a Modica richiedi il certificato e lo ritiri l'indomani, non è una barzelletta, l'indomani mattina. Io devo poter pagare la multa, devo sapere il mio rapporto col fisco come è stata a casa. Al comune, l'ho detto sempre, ci dobbiamo andare per vedere come lavora Ignazio. Dovete salire, ormai sta con le porte chiuse. Il comune di Modica da sempre è stato con le porte aperte. La porta del sindaco è stata sempre aperta. Ora ci sono le barricate, devi passare prima i custodi, poi la porta cemento, poi Giovanni, lo conosciamo tutto. E poi arrivi dal sindaco, ma in questi giorni non c'è il sindaco, perché è impegnato a disegnare le strisce pedonali. Oggi l'abbiamo visto ancora una volta, ad asfaltare, a dare le direttive, e Modicani sta bene, le direttive lì in zona della via fino all'ultimo giorno, nella zona del Chieti. Quindi bisogna pensare alla città, c'è un'idea per creare, non siamo riusciti a realizzare in 5 anni un parcheggio, la sosta, il parcheggio di Viale Medaglie d'Oro, non sono riusciti a fare neanche una gara d'appalto e siamo fermi. L'isola pedonale, è da anni che parliamo di questa isola pedonale, ma parliamone con i cittadini, con gli imprenditori, con i commercianti, con le associazioni e poi decidiamo, perché ne va nella nostra qualità della vita. Ma che fa, scherziamo? I turisti quando vengono in questa città, ma come non lo accettano, non riescono, ma come potete prenderli la finita in mezzo al traffico? Ma c'è tanto da fare, la questione dei rifiuti, della differenziata, ma l'avete visto in questi giorni, ma è una presa in giro. Questa ditta oggi ha gettato la maschera perché ci ha detto questa impresa che non è in condizione di fare la differenziata. L'avevano detto un anno e mezzo fa quando gli hanno dato l'appalto, non avevano i sacchetti, non avevano i sacchetti, i contenitori della spazzatura, non avevano i secchi, gli hanno dovuto requisire la ditta Puccia, gliel'abbiamo data, il servizio ci costava 4 milioni di euro. Ora con questo nuovo appalto ci costa 7 milioni di euro e la differenziata è passata dal 9 al 12%, praticamente nulla. In questi giorni, per dare l'idea che in campagna elettorale poteva ripartire la differenziata, abbiamo visto quello che è successo. Non c'erano spazi, non c'erano cassonetti, non c'erano secchi a disposizione e tra l'altro in giro si diceva che la colpa è dei modicani che non riescono a fare la differenziata. Ora l'hanno capito di chi è la colpa. Stamattina hanno rimesso in tutta la città tutti i cassonetti vecchi, i roccati li hanno riportati. Ignazio gli ha detto: picciotti, raccogliete tutto come viene, quale differenziata. In questi giorni dobbiamo far vedere la città pulita, quindi veramente la differenziata. E poi tra l'altro in questi giorni la differenziata ci deve servire per risparmiare le spese, per risparmiare sulle bollette. Hanno assunto 20 o 30 dipendenti, non si è potuto capire, amici del sindaco, amici degli amici degli amici. Una cooperativa ha preso l'appalto, una cooperativa di Napoli che ha dato 20 nuove assunzioni per questa società che non ha bisogno di dipendenti.
perché non gli mancano i dipendenti, gli mancano le attrezzature, gli mancano gli strumenti, i cassonetti assumono 30 dipendenti, ma chi li ha scelti i dipendenti? Se non il sindaco e gli amici del sindaco. Quindi vedete, una situazione a cui bisogna pensare, i progetti ce l'abbiamo, ma il problema è che non si pensa al bene comune, non si pensa alla città, si pensa alla clientela, si pensa a quello che ti può portare voti. Abbiamo visto in questi giorni nell'asfalto delle strade qual è la priorità, chi ha scelto quali strade asfaltare. Abbiamo denunciato la questione delle vanelle, ora stasera pare che abbia detto, il podestà ha detto in questi quartieri non hanno avuto mai nulla e quindi abbiamo dovuto dare qualcosa. Ma che fa, scherziamo? Ancora continua a giocare, qui siamo quasi vicini al reato, lo tocchiamo per mano, con mano il reato. La questione delle chi sceglie quali strade asfaltare. Ci sono situazioni, strade pubbliche che sono dissestate, ma lì non ci sono gli amici, gli elettori del sindaco che non ci vanno. Qua dietro c'è una situazione disastrosa. Qui c'è questa strada che l'ambulanza non può raggiungere le case, c'è un problema di protezione civile segnalato da anni e anni e l'amministrazione non si è fatto mai nulla, perché non sono elettori di Ignazio. Mi devono spiegare, mai nessuno ha detto che le strade private non possono diventare pubbliche. Si può fare, si è sempre fatto, lo faranno, lo faremo, ma ci vogliono le priorità. Bisogna vedere se c'è un interesse pubblico ad acquisire una strada privata e soprattutto il metodo, il tempo. Noi abbiamo denunciato questo, che il 4 giugno si fa una deliberazione, la 186, e il 5 giugno la 187, che vi posso leggere perché ce l'ho qua sotto, per acquisire al demanio dello Stato 2 strade private. Nulla di male se fosse stato fatto in altro momento. Viene fatto il 4 giugno, ma la cosa ancora più grave è che il 4 giugno la strada è asfaltata. Ma la cosa ancora più grave che non ha capito qualcuno, che il 4 sera a casa di una candidata si tiene una riunione in cui si dice, e non l'hanno smentito perché non possono smentirlo, si dice la strada è pronta, ci siamo, tra qualche giorno porteremo pure l'illuminazione. Questo è quello che non conta, Ignazio. Non ci sono problemi a far diventare le strade se c'è l'utilità pubblica, che le strade private possono diventare pubbliche. Verifichiamo se c'è l'utilità, ma l'urgenza. Il segretario comunale, signori miei, il segretario comunale che firma l'urgenza, dichiara la delibera immediatamente esecutiva perché c'è l'urgenza delle elezioni, perché domenica si deve votare, lo dobbiamo asfaltare subito la strada. Stiamo aspettando con ansia che venga asfaltata la Vanella 5, lo stanno aspettando tutti, ci siamo, l'hanno detto, secondo me l'asfalterà domani mattina. Io ci vado, ci sono stato tutti i giorni, perché lui aveva promesso che l'avrebbe asfaltata giovedì, perché lì gli elettori ci hanno detto Ignazio se non asfalti vi voti non ce n'è, e Ignazio ha promesso che l'avrebbe, ma io ci vado tutti i giorni, faccio l'investigatore, abbiamo scoperto e ci vado. Secondo me lo farà domani, perché non potremo dire che l'ha asfaltata, però la farà, perché Ignazio è uomo d'onore, uomo di parola, gliela farà. A questi addirittura pare che stasera abbia detto vergogna, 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 perché noi ci siamo opposti a questo modo di operare, questi metodi. Ma che fa, scherziamo? In prossimità delle elezioni, ancora fino a stamattina, quello che abbiamo visto. Quindi il problema è che invece di dedicarsi alle grandi idee, ai grandi progetti per la città, i progetti sulla viabilità, sulla mobilità alternativa, ora nel nuovo programma si stanno impegnando per i grandi progetti. Non c'è un solo progetto, non è stato realizzato uno, dicasi uno. La scuola Denaro la scuola che hanno inaugurato qualche giorno fa era stata già pronta, cantierabile, realizzata dal centro-sinistra. L'incrocio di Dente Crocicchi è già progettato da altri. Non c'è un'opera, lo sfido se è in giro, se non è nella 101esima riunione, perché pare che non abbia fatto 100, stasera in questo momento starà facendo la 101esima, a casa queste riunioni si fanno, la 101esima, a casa di gente che gestisce convenzioni col comune, gente che ha preso gli appalti delle strade, la famiglia Zaccaria che invita a votare il sindaco,
che prepara le riunioni a sua casa e Ignazio Savarruccia la pancetta a casa della famiglia Zaccaria, ma è una vergogna, vergogna, vergogna. Qui non è solo questione di opportunità, Savarruccia la pancetta, anzi gliela fanno trovare già cotta perché gli piace croccante la pancetta alla famiglia Zaccaria. Ma che fa, scherziamo, c'è un'azienda che gestisce una convenzione di milioni di euro, che ha preso in questi giorni gli appalti. Allora quando mi si dice in giro che c'è un progetto per privatizzare l'acqua tra la famiglia, allora io veramente mi preoccupo, perché se il sindaco si mangia la pancetta con loro non penserà all'acqua pubblica, penserà all'acqua privata, ma questo lo abbiamo detto, non potrà passare mai, caro Ignazio. Ci saremo, potrai vincere, ma all'opposizione ci saremo noi, non potrà mai passare una cosa del genere. Quindi noi, quando vi dicevo la campagna elettorale, noi avevamo i progetti, ce l'abbiamo, però ci sono poi sempre i suoi tirapiedi che scrivono: ma voi non avete progetti? E come non abbiamo progetti? Abbiamo progetti fino al 2038 e forse più in là. Cominceremo a lavorare dall'indomani mattino, a rendere trasparente, a portare la legalità nel comune di noi. E pensavamo di fare questo, pensavamo di farlo in maniera tranquilla. Quando tu inizi una campagna elettorale dici: va bene, la mia idea, il mio progetto di città, il mio progetto di città è questo, e tu pensi di confrontarti, come sta avvenendo in altre città, con gli altri progetti, altri candidati che hanno altri punti di vista, ti confronti da loro e con loro vedi qual è il progetto più interessante, più bello. Pensavo di scegliere una squadra, abbiamo squadre, il PD e la lista 100 Passi hanno condiviso questo progetto, abbiamo scelto degli assessori di competenza, abbiamo scelto 2 donne, nessuno, pensate che Ignazio non ha una donna nella squadra, negli altri solo il 5 Stelle, noi volutamente abbiamo scelto 2 assessori donne, abbiamo già donne assessori di competenza, Claudia Vendigni che è una professoressa riconosciuta di grande spessore, Ivana Castello la più grande rompiscatole che c'è stata negli ultimi tempi. È inutile, non vi voglio neanche presentare l'avvocato Nico perché sarebbe veramente inutile. Quindi una grande squadra dice: abbiamo il nostro progetto, tu parti con la tua macchina, è chiaro che dopo pochi giorni capisci, ti scontri con la scorrettezza personificata, perché tu sai che c'è una legge elettorale, che garantisce la par condicio, pensi che ci sia l'autorità, la prefettura, dice loro sovrintendono a tutti, garantiscono la par condicio. Man mano che vai avanti ti rendi conto che questo signore, il podestà, sconosce le regole della correttezza, sconosce la legge elettorale e comincia, e si era organizzato tutto, comincia a inaugurare, ad asfaltare. I moticani ci cascano, fino ad oggi, addirittura mi dice oggi questa finalmente la strada a 3 piedi è diventata una strada vivibile, ma perché un mese fa, un anno fa, 2 anni fa non meritava di essere vivibile? La devi fare in prossimità della campagna elettorale. Veramente una grandissima presa in giro per tutti i moticani. Questa è la vergogna nauseante, ormai non ti sopportano più dappertutto, lo vedono dappertutto, in tutte le strade, in tutte le rotatorie. Frigintini che non ha fatto nulla, sono andato a fare un comizio giorni fa a Frigintini, i frigginelli isolati dalla città. Gli ha designato 4 della segnaletica orizzontale, 4 fiori stamattina, ma Frigintini, che potrebbe essere un borgo stupendo, 3 cose doveva fare. Stanno completando la nuova chiesa, andateci, non ci sono le strade per arrivarci perché non ha fatto gli espropri, perché i terreni confinanti sono di amici suoi. C'è la via Gianforma che avrebbe dovuto allargare, asfaltare con i marciapiedi, sedili, non ha fatto nulla. Ma che cosa ha fatto? Io capisco, i moticani invidiano quelli che viviamo al centro, quelli che vivono a Frigintini. Dice: ma Frigintini è diventato, Frigintini è fermo, è morto, non c'è il campo sportivo chiuso, non c'è un'attrezzatura sportiva, un impianto, non c'è nulla. Ci ha fatto Rucurvi, ci ha allungato la rotatoria, non ha fatto nulla, e in più ha creato la isolata. E noi non gliel'ho detto agli abitanti di Frigintini: Frigintini deve tornare nella città, nel cuore di Modica,
e il centro tornerà a Frigentini, perché come a Frigentini, come in tutti gli altri quartieri, alla Sorda, a Marina di Modica, dobbiamo fare le grandi manifestazioni, non li possiamo fare solo al Corso, li possiamo portare dappertutto, a Modica Alta, il castello ad esempio e tutti gli altri edifici devono diventare centri culturali, devono essere dati in gestione e con idea. Ma che cosa ne facciamo di questo castello che non c'è nulla? Ma diamola in gestione a società, non li può gestire il comune di Modica, di grande esperienza internazionale, centro congressi, che siamo a crocevia tra Modica Alta e Modica Bassa, valorizziamo quella parte della città. E invece in questo periodo abbiamo trovato la scorrettezza, gente che non ha stile, il senso di opportunità. È venuto il ministro Salvini, io non condivido una sola cosa di Salvini, ma se fossi stato il sindaco l'avrei accolto, perché l'istituzione, perché il ministro non ha idee, non ha senso, non ha stile. E cosa vogliamo fare le idee in questa città, come si voleva fare per i giovani? Quello che vi posso garantire, pensavamo anche un'altra grande cosa, il centro congressi, il castello sarà un altro edificio, dobbiamo creare Modica come tutta l'Italia soffre di consapevolezza politica, il castello diventerà, sia se saremo il sindaco all'amministrazione, sia se saremo all'opposizione, faremo una grande scuola di politica di valore nazionale, internazionale, è una promessa che mi prendo questa sera, perché già vi posso dire che queste cose le stavamo facendo, le avevo già annunciate dopo le regionali, avevo già iniziato un progetto con l'Alberghiero per fare un corso per i giovani verso il primo voto, e per una questione di stile, di opportunità ho ritenuto opportuno sospenderla, perché poi mi sono candidato, ecco questa parola stile, dico non è il caso, non sarebbe opportuno, i genitori dei ragazzi cosa possono pensare, ma già il progetto c'è, partirà, la scuola politica di carattere nazionale e internazionale, la faremo a Modica, le idee le abbiamo, i progetti li abbiamo, amici di Rapiedi di Ignazio, ma che cosa ci raccontate? Ce l'abbiamo, non l'avete voi i progetti, perché a tutt'oggi, nonostante le accuse e gli attacchi che l'abbiamo fatto, ci risponde col bitume. Ieri la Sicilia l'ha definito il sindaco bitume e cinzenses, cioè date ai modicani, ai romani, giochi, non più pane, giochi, ma asfalto e giochi. Ecco cosa abbiamo scoperto in questi mesi, ma questo sarebbe poco, amici modicani, se fosse stata solo la scorrettezza, il politicamente scorretto, vabbè, ci può stare in politica, molti contestano il politicamente corretto, ma qui in questi 2 mesi abbiamo scoperto cose ancora più gravi, il marcio che c'è all'interno di Palazzo San Domenico, il marcio di cui ora vi parlerò, non è solo questione di trasparenza, è questione di illegalità diffusa, un'illegalità, è saltato quello che generalmente nelle amministrazioni è fondamentale, negli stati democratici, la questione della separazione delle funzioni tra il sindaco e l'attività di gestione, i funzionari. Lui già quando è entrato ha tolto fuori i funzionari, i dirigenti del comune, si è affidato a cosiddette posizioni organizzative, gente che risponde solo a lui, che firma tutto quello che vuole lui. Se guardate queste delibere, la 186 e la 186 sono firmate dalla posizione organizzativa, il quale dice questa posizione organizzativa, il quale pagherà lui assieme agli altri, assieme al segretario comunale che firma l'urgenza. C'è la necessità, l'urgenza di acquisire l'interesse pubblico, di acquisire immediatamente al demanio del comune queste stradelle. Ma dov'è questa urgenza? Posizione organizzativa, ma dove l'hai visto? Quindi è saltato quello che è fondamentale, la divisione, perché la politica deve dare l'indirizzo politico, deve sapere gli obiettivi da raggiungere e l'amministrazione, i funzionari, i dirigenti devono raggiungere questi obiettivi, ma devono essere a servizio della cittadinanza, non del sindaco. Questi sono a suo servizio. Signori, vi rivelo una cosa a cui io, se me l'avessero detto, non avrei creduto, ma stasera ci ha dato la conferma il segretario comunale, già la parola segretario comunale
Me che ho studiato il diritto costituzionale e il diritto amministrativo, il segretario comunale era l'ufficiale del governo, il rappresentante del ministero del governo al comune, era l'unico, l'uomo, il garante, e coloro che deve garantire la legalità dell'azione amministrativa se ogni atto amministrativo è conforme alla legge e ai regolamenti. È stato qui tutte e 2 volte ai comizi, l'ho visto io domenica sera mentre salivo, si è avvicinato per abbracciare il sindaco. Vergogna, vergogna, vergogna Ignazio, tu e il segretario comunale è al servizio dei cittadini, non Ignazio. Hai capito? Quindi il segretario comunale che va ad abbracciare il sindaco, e questo può rappresentare i modicani. È chiaro che questo è disposto a scrivere e a firmare l'urgenza della delibera perché non lo decide lui, lo decide Ignazio, perché gli atti di gestione li compie Ignazio. Questo è il marciume Modicani, io ho scoperto questo, e poi voi mi mandate a dire non dovete attaccare il sindaco, ma io non volevo attaccarlo, io avevo le mie idee, i miei progetti, ma quando si scoprono queste cose cosa volete che faccia? Ancora la battuta, o vi racconto il 2038 lo devo denunciare questi fatti. Dove siete i modicani? Carlo Cartier poco fa diceva ci siamo 14.000, hanno votato 1 su 2, hanno votato 5 Stelle. Ma dove sono 5 Stelle e legalità, trasparenza? Dove sono questi 14.000 modicani? Svegliatevi, non avete nulla da spartire con Abbate, questi 14.000. Abbate il disse qualcosa che confligge con la legalità, con la trasparenza. Ricordatevi che non abbiamo mai visto il consiglio comunale in diretta, vi dicono i consiglieri comunali che non riescono ad avere le delibere. In questi giorni non sappiamo con questi lavori quanti milioni di euro abbiamo speso, non sappiamo se ci sono gli impegni di spesa, non sappiamo da dove vengono queste somme, quali ditte dalla parte, non sappiamo dove sono andati a finire i soldi dell'alluvione. I modicani lo chiedono a me, i soldi dell'alluvione. Ma cosa vuoi che ti dico? Ma chiedilo al comune, non si sa nulla, non ti sanno dire nulla, opacità assoluta, perché tiene tutto lui nella sua cassaforte, i dirigenti e i funzionari non contano nulla. Quindi amici dei 5 Stelle, 14.000, ma dove siete? È incompatibile con voi Ignazio Abbate, illegalità assoluta. Gli appalti, ma avete visto come vengono dati gli appalti? Con l'escamotage, gli espedienti, dei frazionamenti, vengono affidati dagli amici e gli amici degli amici, e così tutti i lavori, questi lavori che sono stati fatti in questi giorni, l'acquisizione delle strade, non arrivano in consiglio comunale, sarebbero cose di competenze del consiglio, ma ci sono gli espedienti, si frazionano, sono spese che non arrivano ai 100.000 euro al consiglio comunale, non viene a sapere nulla. Quindi cari amici, ecco, ora vedete, per chi mi vedete sempre arrabbiato, io non sono arrabbiato, chi mi conosce lo sa, io mi diverto, mi piace l'inoria, mi piace scherzare, ma di fronte a questo dobbiamo essere non arrabbiati, indignati, incazzati. Non si può accettare questo, che il segretario comunale venga qui ad abbracciare il sindaco, non lo abbraccerà più, state tranquilli che non lo abbraccerà più il sindaco. Quindi nei confronti, ecco, vedendo queste cose, che cosa dobbiamo fare? Io poi ogni tanto mi arrabbio, poi come stamattina sono salito e dico ma questa è una città meravigliosa, che non possiamo lasciare a questa gentaglia, che ci offrono cose splendide. Stamattina alle 8:30 sono salito in un luogo meraviglioso, peccato che è buio e non potete vederlo, ma qui alla vostra sinistra, sotto la Giacanta, sotto il quartiere San Paolo, a parte c'è questo borgo fantastico però diruto, rovinato, che bisogna ristrutturare, c'è un giardino meraviglioso, il giardino dei Pinti, unico al mondo. Ci sono 41 specie di bambù, roseti, c'è un panorama di Modica fantastico, chiuso alla città, lui si era impegnato ad acquisirlo, ad aprirlo, ma anche c'è stato, ci sono stato io stamattina a vederlo, e questo lo restituiremo alla città come tutti gli altri orti delle case private, della Tenero Papa, di Palazzo degli Studi. Di queste cose ci dobbiamo occupare. E poi un punto importante, le priorità. Sono fondamentali le priorità. Vero, dobbiamo farle le manutenzioni, le faremo, ma dobbiamo scegliere le priorità.
Sì, io poi parlando con i cittadini modicani non ho fatto i 100 incontri, ma ho parlato con le associazioni delle persone disabili, con le famiglie delle persone autistiche, con tanti bisogni, gente che ha bisogno, anziani, e ci dicono giustamente ma noi non riusciamo ad avere un locale, ci manca l'assistenza, possiamo spendere milioni di euro per la scelbatura o per le strade, ci sono le priorità e noi ci impegniamo nel momento in cui faremo il bilancio a fare il bilancio partecipativo, il bilancio sociale con tutti, associazioni, anziani. Se abbiamo 1 milione di euro decideremo assieme come investirlo e se ci saranno i soldi per le strade faremo le strade, ma se prima sarà necessaria l'assistenza, la solidarietà, gli orti sociali, i centri diurni, faremo quelle cose e poi cari modicani faremo pure le strade e le illuminazioni, ma nel momento in cui decideremo di fare le strade anche qui c'è la priorità. Anche qui decideremo quale strade fare, perché fare solo le strade degli amici, questa strada è di un'importanza fondamentale, non arriva qui dietro San Paolo, non può arrivare l'ambulanza, ma poi avete visto le strade pubbliche, la via Nuova Sant'Antonio, manca la luce, ci sono problemi della rete idrica, ci sono problemi, è completamente disastata, la via Peppino Impastato, quella che andava via Risorgimento, porta al consorzio, è una strada che andava fatta, c'è la rotatoria partendo dal Lido per Marina di Modica per andare verso Ispica, guardatela quella strada, non la facciamo perché lì non ci sono clienti, gli elettori non ci sono, dobbiamo fare quelle in cui possiamo contare i voti, la Vanella 5, domani mattina, ma saremo ancora lì, ci sarò a mattina, sono convinto che la farà domani mattina e qualcuno ce lo farà sapere, noi non potremo più parlare, ma lui la farà perché Ignazio è uomo. Quindi cari modicani, ora vedete perché uno è indignato e arrabbiato, non possiamo più accettarle queste cose, quindi è il momento della verità, Modica non può sopportare oltre queste cose, la città di Modica, la nobile Modica, tutti ci invitano per il nostro senso civico, i modicani, sì però i modicani ci siamo fermati, ci stiamo accontentando del presente, delle apparenze, del nulla, ci ha fatto perdere la capacità di sognare, di fantasticare, perché la politica è anche sogno, fantasia, è la capacità di vedere come può diventare questa città, allora ti intendi, Siena, San Gimignano, Taormina, ancora ci dice la città più bella del mondo. E la città, stasera sentivo l'altra volta, il centro storico più grande del mondo, la città più visitata, la città più sicura, non capisco perché si sta candidando, perché ha fatto un nuovo programma, non lo capisco, ha fatto tutto assieme a tutti, stasera ha ringraziato tutti, ho incontrato poco fa un signore arrabbiato, mi ha detto non mi ha ringraziato, perché pare che abbia ringraziato tutte famiglie, forze dell'ordine, e addirittura per concludere ha detto che scacceremo il mare. Io conosco qui un signore accanto, già gli ho chiesto di prepararmi la controfattura, che funzionerà la controfattura, caro Ignazio. Quindi state tranquilli, modicani, io mi rivolgo non solo a quelli che credono in questo progetto, eravamo in pochi, stiamo diventando in tanti, non so se saremo maggioranza, ma vi rivolgo soprattutto perché se dovesse essere eletto è chiaro che lavoreremo per loro, che saremo il sindaco di tutta la città, anche per quei modicani, perché ci sono, basta solo svegliarli, anche per quelli che si accontentano delle rotatorie, devono capire che possiamo andare oltre, che possiamo avere una città che non ha nulla da invidiare a Taormina, a Ortigia, quindi questi modicani noi saremo con voi e poi sono sicuro che strada facendo crederete anche voi nel nostro progetto. Quindi ora non voglio più andare oltre, non sapevo cosa avrei detto, sono stato, ritengo, moderato, non so dove sarei andato a finire e voglio concludere con una sola frase: Arabi Ciuatti Muviemini.